oggi. Un paio di settimane dopo mi dette trovare a casa sua con i cani e Victoria. Era tutto molto elegante. La casa era una villa a Notting Hill, con piscina riscaldata. I cani avevano 2 letti in 2 stanze diverse e un'area riservata in giardino per cagare. Benedetta e Victoria avevano 2 collaboratori domestici, una coppia di svedesi. Strano, avevano molte bottiglie di vino, costose ed erano tutte e 2 molto belle, raffinate. Io invece ero vestito da pezzente, qual ero, e avevo anche un evidente bisogno di fare una doccia. Benedetta era irriconoscibile per stile, ma aveva sempre gli stessi occhi killer e quella corporatura esile che ricordavo bene. Victoria era mulatta, più alta e corpulenta della sua compagna, ma molto sinuosa nei movimenti, mentre mi invitavano a bere un bicchiere e a raccontare di me, si lasciavano sguardi d'intesa. Io percepivo malizia e mi sparai dei viaggi incredibili di ammucchiate da sogno nella piscina riscaldata, combinando i ricordi di un'esperienza reale con le tante esperienze virtuali che offriva il mondo della cultura pornografica contemporanea. Scoprì che Victoria era il capo di Benedetta a Omniwork e che forse io, invece, ero l'ultima ruota del carro. Così le chiesi, col mio splendido inglese da serie TV, cosa ci facessi lì con loro. Che domande, se nostro ospite. Ma se sono l'ultimo degli stronzi della vostra agenzia multinazionale e voi siete i capi supremi. Ma no, Arturo, non è affatto così. Noi siamo assunti col tuo stesso contratto. Semplicemente siamo dentro Omniwork da più tempo e i nostri dirigenti sono molto contenti del nostro lavoro. Caspita, avete una casa bellissima e ve la passate proprio bene, se penso che siamo coetanei. In realtà Vic ha 42 anni, precisò Benedetta. Cosa? Esclama io. Era incredibile, le avrei dato qualche anno in più di me, ma non così tanti. Iniziai ad agitarmi un po' senza capirne il motivo. Poi Vic mi versò un altro bicchiere di vino, si avvicinò al mio viso e mi chiese, sussurrandomi nell'orecchio se fossi nervoso, a little bit. Thomas, disse, alzando leggermente il tono della voce, e poco dopo ci raggiunse il collaboratore maschio. Please, let us have some fun, showed Lady Victoria. E allora successe una roba incredibile. Thomas se ne va e torna poco dopo insieme alla sua compagna Eleanor, entrambi nudi. Lui molto svedese, biondissimo e altissimo, con gli occhi azzurrissimi e il fisico di Todd. Lei minuta al confronto con connotati vagamente asiatici, ma comunque biondissima e abbastanza svedese anch'essa. Tiene nelle mani un vassoio d'argento. Rabbrividisco davanti a questa scena idilliaca, mentre lei si avvicina e appoggia il vassoio sul tavolino al centro del salotto. Sopra il vassoio
C'è molta cocaina, 3 cannucce di metallo luccicanti e un badattolo di olive di piene sott'olio. Mentre non capivo cosa stesse succedendo, i 2 collaboratori svedesi iniziarono a scambiarsi dei palleggi con una pallina da volano. In salotto, nudi, giocavano a volano, badminton, data la location. Nudi, a lui svolazzava il pene in modo molto buffo, producendo un rumorino quasi piacevole al contatto con la pancia, mentre lei ballonzolavano le tette su e giù, su e giù, su e giù. Accanto agli svedesi erano comparsi 2 cani, 2 pitbull marrone chiaro, stavano seduti ai lati del campo da gioco e osservavano con la lingua fuori morbido scambio tra i nordici ed eleganti giocatori. Tutto questo non aveva senso e iniziai a preoccuparmi per la mia vita. Avevo una dose di ansia importante, avevo paura che mi volessero drogare, stuprare, vendere i miei organi dopo avermi scuoiato come un orso per realizzare un tappeto di pelle di Arturo, appendermi per le palle al centro della loro camera e lasciarmi appeso finché non avrebbero avuto voglia di un nuovo lampadario e poi chiudermi in un barile trasparente con un boccaglio per respirare e per osservare gli effetti del sottolio sugli esseri umani. Niente di tutto questo. Benedetta mi invitò a pippare e io gentilmente rifiutai. No, grazie, ho smesso. Poi guardò Victoria con occhi compassionevoli e sorrisino di chissà come andrà a finire. Così Vic mi disse: coraggio, Arturo, sei nostro ospite, non fare complimenti. Allora mi fece coraggio, anche se non ero un grande appassionato di bamba. Avevo provato qualche volta, ma mi sa che non è di tipo. Per esempio, la prima volta mi ero annoiato tantissimo. Avevo tirato una riga di coca a una festa in casa di amici. Mi sembrava una situazione sicura, dove sperimentare qualcosa di nuovo. Infatti rimasi molto deluso perché non successe nulla. Stetti tutta la sera infossato sul divano a vedere gli altri invitati muoversi come animali agitati, mentre pascolavano bevendo il terribile, ma all'epoca non mi pareva così male, vino da pochi euro. Presso dal pacchi più vicino, una gran noia. La seconda volta che la provai, invece, ottenne un effetto diverso. Ero finito a un rave e non ricordo né dove né perché. Ricordo solo che mescolai diverse sostanze, tra cui anche un paio di botte di coca, mentre attorno a me era buio e c'era solo musica molto acida. Probabilmente fu anche divertente, ma il fatto che non ricordi più come sia arrivata a risvegliarmi da soli in mezzo al bosco e senza pantaloni mi ha fatto propendere per considerare la cocaina, anche se forse era colpa di altro. Una droga poco adatta alle mie caratteristiche. Dove eravamo? Ah, sì, quello che successe dopo, nella villa di Notting Hill, fu la conferma della mia teoria. Ricordo di aver tirato su alcune righe
una roba tipo 4 mentre continuava a bere vino bianco e rosso in quantità importanti e mentre stuzzicavo lividi pieni sott'olio, molto piccanti. Gli svedesi continuavano a giocare a badminton, nudi, e qualcuno aveva acceso lo stereo comune safari degli Ahead. Vic e Benedetta parlavano lentamente di cose che non ricordo. Poi, a un certo punto, mi sembra su Kelly Watch the Stars, la mia prima esperienza sessuale di quando avevo 18 anni, si alzò, si sfilò il vestito rosa dalle spalle e rimase nuda anche lei, esattamente come la ricordavo. Esile e sensuale, si incamminò verso i svedesi e si mise al centro del loro scambio di badminton, mentre loro continuavano a giocare. La prendevano a racchettate, impassibile, lei e impassibili loro. Sciaff, a racchettate. Poco dopo la raggiunse la padrona di casa. Dopo essersi sfilata e vestita d'argentato, anche lei si mise al centro delle racchettate e iniziò ad accarezzare Benedetta, poi a baciarla e poi a toccarla e poi sciaff. I cani erano ancora lì che assistevano con la lingua di fuori. Vic mi guardò mentre le stringevo una chiappa e mentre veniva colpita dalla ricchezza di Thomas, con l'indice della lettera a mano. Mi invitò a unirmi a quella cosa senza senso. Lo feci, intimorito ma curioso. Mi avvicinai e cominciai a spogliarmi, in modo sicuramente molto goffo. Quando mi ritrovai abbracciata a quello bendindio, notai che i cani ansimavano a ritmo con lei, mentre ci osservavano. Pensai che la vita non aveva senso. Subito dopo ho preso una racchettata in testa e svenni. Mi sveglia la mattina, dopo sul divano, era tutto in ordine. E c'era un vassoio con una teiera e una tazza sul tavolino, dove poche ore prima c'erano la cocaina e le olive. Sotto la tazza un bigliettino diceva: «Grazie della compagnia, ti faremo sapere».